voile à partir de son jardin pour traduire ses émotions qu'elle ressent devant la nature du sud de la France, de la Côte d'Azur où elle habite. La luce del sud della Francia è una luce particolare, molto luminosa e è un elemento molto importante che lei traduce nelle sue opere. Infatti la brillantezza, la trasparenza di quella luce non è a caso che siano fatte proprio in quel luogo. À la recherche de cette lumière du sud et de sa traduction artistique, Christiana m'a avoué que dès l'âge de 20 ans, elle est partie vers Arles étudier la lumière si particolare du sud qu'avait connue Van Gogh. Cristiana, quando era giovane, a 20 anni, è partita dalle Marche dove viveva, dove è nata, dove è cresciuta, per andare appunto alla ricerca della luce del sud della Francia ed è andata e ha fatto un viaggio ad Arles, città di Van Gogh. Elle se rendit ensuite à Amsterdam pour étudier l'œuvre de Van Gogh et de voir de quelle manière il traduisait cette lumière exceptionnelle à travers la toile. E ha studiato molto questo artista Van Gogh, è andata anche ad Amsterdam a vedere dal vivo le opere nei musei di Amsterdam per appunto capire come questo artista aveva interpretato la luce del sud della Francia. Curieusement, c'est au Cap Martin, dans ce lieu même, que le grand artiste Monet, le grand peintre impressionniste, a découvert, a inventé la couleur moderne. E nel sud della Francia gli artisti impressionisti, dove hanno studiato e lavorato tantissimo, hanno prodotto il colore moderno. C'était l'époque où on commençait à mettre les couleurs dans les tubes et devant la couleur de la mer, bouleversée, Monet prit son tube et avec son pinceau sortit la couleur directement du tube, qui ainsi naquit la peinture moderne. L'impressionismo segna un'evoluzione che è stata caratterizzata dalla rivoluzione industriale, che è stata appunto quella dell'industria che ha prodotto per la prima volta il colore del tubetto. Quindi l'artista, non più tenuto a fare il colore dell'atelier, ha potuto uscire, andare all'aperto come Monet e portarsi dietro la sua valigetta del colore. E così da questo momento gli artisti hanno iniziato a produrre in plein air, all'aperto. Christiana, tout comme les impressionnistes, ressent cette densité lumineuse assez particulière de Menton parce que la lumière se reflète sur les montagnes et ensuite elle se reflète sur la mer, de même que le soleil, le coucher du soleil se reflète sur l'océan. Mentone ha una condizione geografica particolare perché dietro ha le Alpi marittime molto alte e a strapiombo quasi sul mare, quindi quella è una condizione particolare che fa sì che proprio in quel luogo ci sia una luce speciale. Influencé par le langage abstrait de Kandinsky, les transparences, la légèreté du travail de Kandinsky et aussi sa beauté intérieure, la recherche intérieure, Christiana travaille la perception des couleurs entre elles. Kandinsky ha lavorato molto, approfondito molto la tematica della trasparenza e Hugues trova questa sensibilità anche nel mio lavoro che potrete vedere visivamente quando ve la mostra. Lorsque je suis allé voir Christiana dans son jardin, elle travaillait ses premières peintures figuratives, m'a-t-elle dit, qui étaient des méduses que l'on peut voir, ces méduses extraordinaires que l'on peut voir, qui passent de temps en temps. Per la prima volta l'opera di Cristiana ha un cenno figurativo, finora è sempre stato astratto, lirico. Per la prima volta, in occasione di questa mostra all'Acquario Civico, c'è un elemento figurativo che appunto sono le meduse. Ces formes aquatiques, les méduses, reflètent et réfléchissent le fond de la mer. Et Christiana m'a dit quelque chose qui m'a beaucoup impressionné, c'est qu'elle travaillait au Rocher Rouge à la frontière et elle travaillait aussi au Cap Martin et suivant la couleur, la profondeur des algues, la couleur des méduses était transformée.
Lui è stato molto colpito da un mio racconto perché gli ho detto che vivo il luogo e quindi direttamente dalla spiaggia di Cammartene e la zona dei Balzi Rossi, dove appunto c'è il museo dell'uomo primitivo, io vado lì e guardo attentamente, mettendo proprio i piedi nell'acqua, quelli che sono i colori delle alghe, dei corpi biologici che sono nell'acqua, quindi lui è stato molto impressionato da questo mio racconto che appunto poi ho cercato di riprodurre in queste opere cantaminose. Christiana m'a expliqué les différentes nuances du bleu et j'ai pensé tout de suite à Klein qui avait créé le bleu Klein à Nice, ce bleu outre-mer très fort, et s'il y avait un bleu Christiana Fioretti, je pense que ce serait un bleu relevé d'un peu de rouge. E a Nizza il colore a Nizza Klein, che appunto ha fatto il blu Klein, che è un blu oltremare, conosciuto per il suo blu, che è un blu oltremare molto forte. Hügge ha classificato anche un colore che io riporto sempre nelle mie opere, che lui chiamerebbe blu Fioretti, che è un blu che non è un colore freddo come noi tutti possiamo pensare, perché all'interno c'è una mescolanza anche di pigmento rosso, quindi lui lo classifica come un mio blu, il blu che mi rappresenta. J'ai compris que cette transposition de notre univers terrestre vers cet univers sous-marin marquait une volonté de déplacer la réalité de tous les jours vers un univers symbolique. E queste opere appunto che rappresentano quello che è sottomarino è un'atmosfera straordinaria, molto affascinante, tutto quello che è subacqueo, che è sott'acqua. De cet univers qui est traversé par une lumière qui vient du haut de l'eau. È un universo molto particolare attraversato da fasci di luce luminosi, infatti tutti noi siamo stati sott'acqua e tutti noi abbiamo percepito quella sensazione quando apriamo gli occhi o con una maschera che vediamo appunto questi fasci di luce che attraversano l'acqua. C'est en définitive une œuvre éminemment sensible, fruit d'un travail d'introspection avec la nature de la Côte d'Azur, cette Côte d'Azur qui nous est si chère, à nous les Français et à vous les Italiens, qui fait que l'œuvre de Christiana nous est si proche et nous est si chère. È un lavoro introspettivo che è molto apprezzato dai francesi e anche dall'Italia e molto diciamo emotivo. Allora, io ringrazio Hügge che è venuto a visitare. Se qualcuno vuole aggiungere qualcosa, se Jacqueline vuole aggiungere qualcosa, io dedico la mostra a Raffaella che penso di rappresentarla, spero di rappresentarla. Lei è a conoscenza di tutto questo progetto perché comunque abbiamo studiato anche in questa ultima parte della sua vita più difficoltosa tutti i minimi particolari, perché eravamo in contatto sempre attraverso WhatsApp, attraverso suo marito che oggi non è qui ma verrà oggi pomeriggio con i figli, perché comunque i ragazzi erano a scuola, non era bene farli saltare la scuola. E quindi il progetto fino alla fine è stato realizzato con Raffaella. Anche il catalogo, che non è ancora pronto, dove riporterà i testi di tutti gli autori che ho citato, soprattutto il suo, è stato concordato con lei, è stato concordato che sarebbe uscito verso la fine della mostra proprio per poter mettere le immagini e le foto dello spazio dell'acquario, delle opere che comunicano con questo spazio. Quindi creeremo un altro evento per la presentazione del
catalogo e vi aspetto per quello, e se c'è qualcuno che vuole chiedere qualcosa di altro durante il percorso della mostra magari ve lo spiegherò. Buongiorno a tutti.